Questa è la mia nuova macchina, pagata ben 15.000 euro. All'esterno ha un design straggressivo. Spostandoci all'interno troviamo un volante high tech, uno schermo, sedili comodi e tanto spazio. E secondo te, li ho spesi bene questi soldi? Fatemelo sapere con un bel commento qua sotto. E trovi su YouTube il video completo, con tanti altri dettagli e la prova in strada. Ti lascio il link in bio. Fai un salto ed aiutami ad arrivare a 1000 iscritti.